Vedevo il tuo viso e nel cuore di un altro rubavo il tuo amor E nel viso di un altro vedevo il tuo viso e nel cuore di un altro rubavo il tuo amor Eccoci nuovamente collegati dopo aver ascoltato la bellissima canzone di Andres Andres? No, Andres Anneris Anneris come si chiama Andres un nome così davvero Anneneris o Nneneris Anneneris o N apostofo Eris o Deneris che dirci voglia non lo so con la canzone praticamente che si titola Dovero nel Festival Bar Story 1964 ahimè siamo giunti alla fine di questa puntata ma prima di chiudere con la nostra bellissima sigla con questo fischio sigla io non lo so fare vogliamo ricordare le nostre pagine e quant'altro? allora vogliamo ricordare che ci potete trovare su Facebook alla pagina Festival Bar Story e troverete tutte le indicazioni con i relativi link le relativi i relativi orari le relative radio che ci fanno mandare in onda da tutte queste cose qua basta cliccare su Facebook Festival Bar Story cercare il logo con il fiora di Festival Bar e le tue facce di Falco e Kia che se non conoscete è scritto Falco e Kia per cui non potete sbagliarvi e quindi seguirci e non abbandonarci mai detto con questa voce tutti ci abbandoneranno esattamente che si può una voce di quelli proprio va bene intanto prima di chiudere vogliamo anche ricordare le radio che ti danno l'opportunità di andare in onda con il Festival Bar Story e un saluto agli ascoltatori di Radio Harmony Rete Radio Network Indie Life Radio Danto Radio e Radio 40 Web e fra poco ci saranno anche delle bellissime sorprese e la prossima puntata tratteremo il Festival Bar Story del 1990 90? del 1965 mi sono confuso ho confuso gli anni sono andato avanti è voluto fare un quindi riprendiamo dal ricominciamo no andiamo avanti cosa sto dicendo non lo so sto dicendo a caso delle cose così a caso andiamo avanti dal 64 passiamo al 65 esatto detto questo amici cari amici questo è un'altra cosa sigla ciao ciao alla prossima è un'altra cosa che ci prende l'arima festival sei tu la mia felicità la mia notte è un'altra cosa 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 è un'altra cosa